A Napoli tutti abbiamo uno segreto. Ogni vic, ogni palazzo, ogni muro tiene misteri suoi. C'è questo segreto come una cilla che non si sape mai a dove cazzo sta. C'è questo neppretto rapidamente che si va la notte senza luccare la gente. C'è questo segreto come una cilla che non si sape mai a dove cazzo. C'è questo anche San Gennaro che non si sguaglia in Napoli. C'è questo segreto. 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 Il sen raisede barcode è piacete SUK typesb capital. C'è questo segreto. Grazie per la visione!